whisper. Ça va aller. Je vais t'aider. Stay 99 and kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me. While I'm alone and blue as can be. Circondati! Dobbiamo difendere questa linea! Arrivano! Mantenere la posizione! Ecco che arrivano! Arrivavamo da tutto il mondo e per molti di noi la guerra era il nostro rito di passaggio, la nostra grande avventura. Credetemi, non lo fu affatto. Le finestre!
Nuove macchine letali, come i carri armati, hanno cambiato il modo di fare la guerra. Per fortuna erano dalla nostra parte, di solito. I nostri ragazzi nella chiesa non ce la fanno! Dobbiamo sfondare! La fanteria conta su di noi! Forza con quella mitragliatrice! Diamo una ripulita! Non ti fermare, pilota! Quelli sono i nostri piloti! Occhi ben aperti, ragazzo! Arrivano dalle trincee! Avanti con la mitragliatrice! Facciamoli tutti! Li abbiamo messi in fuga! Avanti così! Avanti, per il re e per la nazione! E seguiremo i trucchi fino a Berlino! Arrivano! Il cannone da capo l'ha distrutto! Siamo un bersaglio facile per quell'affare! Forza, pilota! Fai il giro! Se hai una linea di tiro su quel cannone da capo, spara! Forza! Stiamo avanzando! Là! Sulla sinistra! Ottima mira! Apriamo un varco per i nostri ragazzi! Rimontiamo con gli altri blindati! Concentrati, uomini! Avanti, maledizione! Abbiamo quasi sfondato! Fuoco su tutto ciò che si muove! Ce la faremo! Al posto dell'avventura trovammo la paura. La guerra ci rese uguali, solo davanti alla morte.
Loro attaccano. Noi attacchiamo. Di tanto in tanto la forza del nostro assalto è tale che le nubi si squarciano e lasciano intravedere un mondo oltre la guerra, fuori dalla nostra portata. La guerra è il mondo, il mondo è la guerra. Ma dietro ogni mirino c'è un essere umano. Quelle persone siamo noi, i cinici e gli ingenui, i giusti e i disonesti. Siamo destinati alla leggenda o a svanire nella storia. Siamo cavalieri del cielo, fantasmi del deserto, topi che strisciano nel fango. Queste sono le nostre storie. Signore Townsend, andiamo, ci divertiremo. Un altro uomo qui. Va bene, Jimmy. Fuoco! Ho esaminato i tuoi documenti. Signore, saprò fare la mia parte, per il re e per la nazione. Ascolta, se obbedirai ai miei ordini, io e te saremo a posto. Prendi questi. Ti voglio presentare Big Bess, la donna dei tuoi sogni. Ragazzi, il nostro nuovo pilota. No, niente parolacce. A lei non piacciono le parolacce. Finch. Edwards. L'hai mai fatto? Ha fatto che cosa? Pensa per te, McManus. Non preoccuparti, ci penserà lei a te. Bene, ragazzi. È roba grossa. Abbiamo l'ordine di sfondare la linea tedesca e distruggere le postazioni d'artiglieria che troviamo, Finch. Sì, signore. Dopo raggiungeremo la città francese di Gambo.
Bre, dove mi hanno assicurato ci aspettano vino, donne e musica. Mi piacerà, credo. Hermanos, no. Ehi, siamo proprio sicuri che sia in grado. Calma, McManus. Ricordate tutti, fate il vostro lavoro. Aiutatevi a vicenda e Big Bess aiuterà voi. Fa che il Signore abbia pietà di noi. Insieme ce la faremo, giusto Edwards? Sì, giusto. Avanti, pilota! Uccello perde piume! Fa la multa, McManus! È normale! Giuro che gliele strapperò una a una! Calma, quel piccione potrebbe salvarci la vita. È il nostro unico mezzo di comunicazione. Tutto bene da te, Edwards? Sì! Inizio a capire come funziona. Che facevi a casa? Guidavo un'auto. Ero un autista privato. Fermiamoci, basta così. La fanteria partirà al primo fischio. Noi la seguiremo. Santo cielo! Avete mai visto qualcosa del genere? Sì, purtroppo sì. Ascoltatemi, dobbiamo distruggere i cannoni vicino a quel mulino. Facciamo spazio per i nostri! Ecco il segnale! Avanti tutta! L'artiglieria fa pezzi i nostri ragazzi! Quelle morti non devono essere vane. Andiamo! Hanno beccato uno dei nostri! Guarda avanti, guida! Finch, qual è il problema? Non è il motore, signore! È il fango! Cannone campale! Radirei non fare da bersaglio, pivello! Forza, ci serve una linea di tiro su quei cannoni da campo! Abbiamo ridotto il briciole! Ragazzi, occhi aperti per gli altri cannoni! Perché siamo così lenti? Il cannone ci rallenterà, contiamolo! Manteniamo la posizione! Distruggiamo tutti i cannoni tedeschi! Restiamo qui! Aiutiamo i nostri ad avanzare! Avanti! I gruppi non se ne andranno da soli! Che cosa ne dite, crocchi? Mettiamoli in fuga! I crocchi si ritirano! Così! Avanti! Non facciamoli respirare! Wow! Siamo dei grandi! Bel lavoro, ragazzi! Ora pensiamo alla prossima trincea! Siamo ancora in ballo!
procediamo. Presto, distruggiamo quel cannone. Bersaglio distrutto. Restiamo qui e ripuliamo l'area, così i nostri potranno avanzare. Verso le macerie. Apriamo un varco per la fanteria. Sopprimi quel cannone! Spazziamo via tutti i crocchi rimasti. Assegno! Concentrazione, ragazzi! Che ne dite? Do un po' di rum alla bestiola? Se lo merita. Lascia stare il piccione, Pritchard. È il nostro solo contatto con il quartier generale. Edwards, tu che mi dici? Vuoi un goccetto per calmarti un po'? No, io non bevo. Ragazzi, rimandiamo il divertimento a quando saremo a Cambrai. Il cannone è andato! Sturpanzano in avvicinamento! Quel mostro farà a pezzi i nostri! Edwards, portaci vicino! Mitraglieri, tirate i soldi deboli! Siamo a posto, ma anche a quei colpi! Che diavolo fai? Dobbiamo tornare a combattere! Siamo riusciti ad avanzare! Bel lavoro, ragazzi! E ora ci muoviamo! Ci stanno riempiendo di piombo! La testa! L'acceleratore è andato! Siamo fermi! Finch. Voglio fuori a dare un'occhiata. Guardati le chiappe, Finch. Edwards, forza! Vai a dargli una mano. Si va molto bene. Edwards, tutto bene? Sicuro? Resta
darti una mossa, pilota! Ci siamo portati dietro un oiettatore e ora Finch è andato. McManus, datti una calmata! Portaci fino a quel villaggio, pilota! È lì che tengono l'artiglieria! Occhio a quel cannone! Distrutto! Adesso andiamo! Ci è mancato un pelo! Cannone distrutto! Andiamo! Cannone fuori uso! Vai, Edwards!
pace alla fattoria, pilota! Presto! Distruggiamo quel cannone! Prenderle dai crucchi, idiota! Diamogli addosso, ragazzi! Prendiamoci la posizione! Passare. Eliminiamo tutte le difese tedesche sul ponte. Che diavolo è stato? Altro fango maledetto. Acceleriamo. Dobbiamo passare. Facciamoli a pezzi!
uno spettacolo. Non fermiamoci. Merda! Non ho più trazione! Respingiamoli, ragazzi! Levatevi da pezzo! Siamo una trazione, siamo bloccati! Avanti! Su, avanti! Fatemi! Richard! Signore! Piccione! Sei impazzito! Ci farai ammazzare tutti! Edward, dietro di te! Piccione viaggiatore! Prendilo! Nuovi ordini! Ordini dal campo, signore. È Townsend. Pronti a sparare! 3, 1, 4, 2, 3! Ricaricare! Ricarica! Ci siamo, ragazzi. È stato un onore combattere con voi. Davvero? Tutto quello che abbiamo sono ordini alla cieca. È il caso. Secondo voi chi colpirà per primo? Tappati quella bocca, McManus. Agli ordini, signore. Edwards, metti in moto. C'è una perdita di carburante! Dai, non esagerare! Ti prego, avanti! Andiamo! Smetti la bestia! Smetti la bestia! Basta, basta! Ha smesso. Che facciamo? Restiamo qui? A
cazzo! C'è troppa nebbia. Non si riesce a vedere a più di 20 metri. Forza, stiamo avanzando. Edwards, guido io. Scendi e controlla avanti. Non fare l'eroe. Fai il tuo lavoro. Vediamo di non farci ammazzare, va bene, Edwards? Se finirai nei guai, saremo subito al tuo fianco.